Salve a tutti e bentornati in questo nuovo tutorial ragazzi in questo nuovo video vi spiego come risolvere il problema riguardo alla lingua su Sekiro quindi in questo caso se te lo ritrovi con la lingua rossa portoghese, brasile, tedesco, spagnolo però possiamo metterlo in italiano senza nessun problema quindi in questo caso andremo a fare delle modifiche nella sua cartella quindi andiamo direttamente su Steam andiamo sulla rotella qua dove sta la pagina del gioco andiamo su proprietà e entriamo così nel percorso file del gioco di Sekiro quindi vai a fare sfoglia una volta entrati così nella sua cartella andiamo direttamente su Sekiro Shadows eccolo qua scendiamo fino a giù fino a trovare così l'impostazione di configurazione del file Steam per attivare il basso emu ci clicchiamo e andiamo a trovare così il language da English metti Italian una volta fatto vai su file e fai salva come puoi vedere c'è scritto premi un tasto in italiano tutti i diritti riservati ed eccolo qua raccogli l'oggetto quindi se questo video è stato utilissimo su come mettere la lingua italiana su Sekiro iscriviti, lascia like per altri problemi, commenta sotto al video e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial ciao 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 ciao